Ragazzi posso dire una roba? Posso dire che la Parcondice è una cagata pazzesca? No perché vi rovina la vita a tutti voi ma anche a noi Cioè ormai andava bene vent'anni fa quando c'era ma vabbè Ora manda questa striscia, la Parcondice è una boiata pazzesca Adesso manda questo schermo Cioè io ho fatto, vabbè andiamo